Donna, fatta di tutte le mie finzioni riunite, hai vibrato nei miei nervi come una maestà, piangendo nei sentieri dell'illusione perduta, ho sentito il contatto della tua ignota beltà, avvizziti i miei sogni e le mie folli chimere, ti ho forgiata a pezzi celesti e carnali come una resurrezione, come una primavera nella selva di tanti stupidi ideali, ho sognato la tua carne divina e profumata in mezzo a un morboso torturare del mio essere, e anche se imprecisa so come sei, amata, finzione fatta maestà in carne di donna, io ti cerco negli occhi di tutte le donne, ti cerco, però mai ho potuto incontrarti, e c'è nel disincanto l'incanto che sei, o che sarai più bella di una donna volgare, ti sentiranno i miei sogni, eternamente mia, spuntare dalla bruma di tutte le mie tristezze, come germinatrice di rare allegrie che ravviveran la fiamma della tua ignota bellezza. Grazie Grazie Grazie